Il mio necrologio Ho fatto un bagno fuori e le... Cosa? Scriverei di cose che mi disturbano L'ascolto Mi è cresciuta una donna di colore Ho visto quanto possa essere semplice e complesso Mi è cresciuta, mamma! Non dire sciocchezza! Farei conoscere il punto di vista delle cameriere Un libro così nessuno l'ha mai scritto C'è una ragione Queste donne crescono i bambini bianchi Ma in casa non possono neanche usare il bagno Minnie, sei lì dentro? Tu sei licenziata! È meglio se scrivo io le mie storie e poi gliele leggo D'accordo, ci sto anch'io Devo fare pure le domande ora Da bambina sapevi che avresti fatto la cameriera? Lo sapevo, sì Sogni mai di essere qualcos'altro? La aiuto anch'io? La aiutiamo tutte Dico, ma sei impazzita? No, ma impazzirà lei? Ora siamo fritti Sarà uno scandalo! Lei è una donna malvagia Da noi le cose vanno bene Perché sollevare i problemi? Perché i problemi ci sono? Mi ci avete tirata dentro E vado fino in fondo Così era di buon amore Il coraggio a volte salta una generazione Grazie per averlo riportato in famiglia Il coraggio a volte salta una generazione Cari cosa Grazie a tutti.